La speranza senza lei è all'olibasco. In comune dico, si riparte anche. Anche senza di me. Sì, ma assolutamente. Abbiamo tutti, tutti i bichetti sono pieni di persone dispensate. Per me era una paella? Buonissimo. Te la porta? Ancora mezzo. Sono andata a una scopera ieri, perché mi sono andata a una scopera ieri. Buona fortuna. Anche a voi. Venga, venga, venga. Prego.